Sarà sperimentata nel 2018 la chiusura degli accessi in piazza San Marco a Venezia. Il sistema conterà in diretta le entrate e le uscite. Sopra una certa soglia semafori rossi vieteranno il passaggio. Sulla scia del Veneto di Zaia anche il sindaco Luigi Brugnaro rivendica una maggiore autonomia per Venezia. Chiediamo la gestione di alcuni settori specifici, invoca come la salvaguardia della laguna e il porto. Una voragine di 1,5 metri di diametro si è spalancata all'improvviso di fianco al cantiere per il passante di Campalto, via Gobbi chiusa al transito delle auto. Stop ad alcolici, bottiglie di vetro e petardi. Venezia si prepara al Capodanno in un clima di paranoia tra la paura del terrorismo e dispositivi di sicurezza senza precedenti. Dopo il disappunto espresso all'unisono dai vescovi italiani, sale la rabbia delle scuole paritarie contro i tagli decisi con un colpo di mano parlamentare nell'ultima finanziaria. Dopo la risposta del sindaco Brugnaro alle proteste dei residenti, salgono i toni della lotta di Villaggio Laguna per ottenere maggiori collegamenti bus con l'ospedale e la stazione dei treni. Non si ferma in questi giorni l'intensa attività del reparto di patologie neonatali dell'ospedale dell'Angelo a Mestre, un punto di riferimento fondamentale per il territorio. Telespettatori di Antena 3, buonasera, ben ritrovati. L'edizione veneziana dei nostri telegiornali dunque che si apre parlando di diversi temi toccati oggi dal sindaco Luigi Brugnaro nel consueto incontro per la fine dell'anno per tracciare un bilancio dell'annata a Venezia. Si parla di turismo con le sperimentazioni, si parla di autonomia per Venezia e si parla di separazione Venezia e Mestre. Sentiamo. Sarà sperimentato nel 2018 l'annunciato sistema di regolamentazione degli accessi in piazza San Marco. Una rete di telecamere dotate di uno speciale software conterrà in diretta le entrate e le uscite, mentre sulle vie d'accesso saranno posizionati dei semafori che diventeranno rossi quando si supererà una soglia di presenze stabilita. Non impediamo l'accesso, ma semplicemente lo rallentiamo, lo blocchiamo finché c'è un certo numero di persone in piazza. Uno aspetta, quando il semaforo torna a essere verde può entrare di nuovo in piazza. Limitazioni che potranno valere per i soli turisti o i soli visitatori giornalieri, lasciando libero l'accesso agli abituali frequentatori della piazza. Va fatta una tessera specifica, no, che evidentemente avranno i cittadini, le persone che lavorano, gli studenti, insomma quelli che hanno tutti i titoli, magari anche ci aggiungeremo con qualche costo in più i soggiornanti negli alberghi. Adesso vedremo un attimo, è chiaro che daremo un vantaggio a chi risiede nel comune di Venezia, nella città di Venezia. Se il sistema funzionerà per piazza San Marco potrà poi essere esteso ad altre zone della città. Tutto questo vorremmo renderlo trasparente su internet, perché uno vede già quanta gente c'è, in questo caso in piazza, piuttosto che in altri luoghi della città, e si regola di conseguenza. L'avvio della sperimentazione è stato annunciato da Luigi Brugnaro durante la tradizionale conferenza stampa di fine anno. Sulla scia del governatore veneto Luca Zaia anche il sindaco è pronto a rivendicare una maggiore autonomia per la città. Chiediamo la gestione di alcuni settori specifici, invoca, come la salvaguardia della laguna e il porto. Quanto al paventato referendum per la separazione di laguna e terraferma, Brugnaro si augura che prevalga il senso di comunità. Altrimenti, profetizza, Venezia finirebbe per diventare un sito archeologico come Pompei, mentre Mestre avrebbe un destino simile a quello di Prato, finita in mano alla manifattura cinese a basso costo dopo essersi separata da Firenze. Certamente noi siamo perché la città diventi più grande, più forte e conti di più proprio a Roma e anche forse nel Veneto. Divisi effettivamente siamo più deboli, questo i cittadini penso lo sanno bene. Ha parlato dunque di sovraffollamento, turisti, numero chiuso e sul tema del perenne sovraffollamento di alcune zone del centro storico si è espresso in questi giorni anche il critico d'arte Vittorio Sgarbi che dice bollino rosso secondo lui per il numero chiuso. Il numero chiuso a Venezia sarebbe un errore gravissimo, ma un modo per decongestionare piazza San Marco va trovato. Ne è convinto il critico d'arte Vittorio Sgarbi, già sovrintendente dei musei lagunari. Il problema del turismo a Venezia è orientare dei percorsi. Quando io vengo ogni tanto, vado a San Francesco della Vigna, in quell'area bellissima della città non c'è nessuno, quindi è chiaro che tu ogni tanto dovresti riuscire a depistare o a fare dei percorsi a senso unico, ritornando poi perché ognuno potesse vedere le cose fondamentali, ma senza andare tutti lì evitando le altre. Più che coltivare desideri separatisti, conviene Sgarbi col sindaco Brugnaro, Mestre dovrebbe diventare il naturale sfogo per il perenne sovraffollamento che affligge la città storica. E se i monumenti non si possono spostare, lo stesso ragionamento non vale per alcuni eventi di forte richiamo che potrebbero venire delocalizzati al di là del ponte. Una mostra che avesse un collegamento fra Venezia storica e Mestre potrebbe anche avere
un successo, si tratta di portare un pezzo di biennale qui, cioè fare che invece dei giardini o delle corridoie ci fosse un pezzo di... Si può immaginare, cioè non è difficile, il versante dell'arte contemporanea che la biennale rappresenta potrebbe avere uno sfogo a Venezia, non è riuscito con l'Expo, quel padellone che hanno fatto, però insomma si può tentare e trovo un'idea giusta. Insomma. Una Expo anche a Mestre dunque, ma intanto Mestre ha a che fare con una voragine nel bel mezzo della sede stradale in via Gobbi a Campalto. Si è aperta questa mattina 1,5 metri di vuoto con la terra, la sabbia e il fango che costituivano il fondo della carreggiata, completamente spazzati via, forse dall'acqua delle ultime piogge. Impossibile, quindi interdetta la viabilità lungo la strada. Ad accorgersi per primo della voragine un negoziante che alle 5 del mattino ha sentito il manto stradale cedere. L'uomo ha subito bloccato il traffico per evitare che accadessero incidenti. Poco dopo sul posto sono arrivati anche i responsabili del comune, della municipalità e di ANAS, che ha gestito i lavori per la bretella nei terreni adiacenti a via Gobbi, e la strada dunque è stata interdetta al traffico con ovviamente pesanti disagi per la circolazione. Adesso parliamo di Mestre, ma parliamo anche di Venezia, perché parliamo di quello che sarà il Capodanno, la festa di Capodanno, che sarà una festa sì, ma sarà una festa all'insegna della massima sicurezza. È stata firmata in mattinata dal questore di Venezia Danilo Gagliardi l'ordinanza che dispone i meccanismi di sicurezza per il Capodanno 2018 in laguna e terraferma. Nulla garantisce al responsabile dell'ordine pubblico in città sarà lasciato all'improvvisazione. La sicurezza in centro storico sarà garantita da oltre 200 uomini appartenenti alle diverse forze dell'ordine. Il livello di attenzione è sempre massimo, soprattutto in quei siti più sensibili come Piazza San Marco, Piazza Ferretto, dove verranno fatti diversi eventi proprio di fine anno, e quindi tutte quelle zone che sono limitrofe e che potrebbero essere oggetto in materia di antiterrorismo di attentati appunto o situazioni comunque compromettenti. Nel mirino dei controlli in particolare l'area Marciana, Rialto e Riva degli Schiavoni, dove sarà collocata la piattaforma di lancio dei fuochi artificiali. I percorsi delimitati da transenne prevedono vie di fuga chiaramente indicate da cartelli e zone di decompressione in caso di ondate improvvise di panico. Tutto sarà coordinato dalla cabina di regia galleggiante ormeggiata alla Pietà. Tornano anche i divieti già sperimentati nel corso dell'anno. Dalle 7 di sera, proibita anche in piazza Ferretto la vendita di bevande da asporto in contenitori di vetro, non si potrà bere nulla in calici e bottiglie all'esterno dei locali, né esplodere petardi in tutto il territorio comunale. Fa parte proprio di tutte quelle misure che noi andiamo ad adottare proprio per cercare di limitare i possibili danni da eventi di questo genere, dove la gente si è portata a festeggiare, naturalmente può vedere anche alcuni protagonisti eccedere nell'uso dell'alcol piuttosto anche di sostanze stupefacenti, perché oramai sono all'ordine del giorno, come sappiamo. Capodanno, festa, si saluta l'ultimo dell'anno e domenica sera ci sarà anche sulla nostra emittente un saluto speciale. Andrà in onda infatti sulla nostra emittente il messaggio di auguri di fine anno del governatore del Veneto Luca Zaia. Un momento quindi per tracciare un bilancio del 2017 ma anche per guardare al 2018. Allora sentiamo come anticipa oggi il governatore quello che dirà il 31, domenica sera. E intanto ringrazio voi, ringrazio l'editore Yiannakopoulos per questa ospitalità. È un modo di comunicare ma anche con gioia di fare gli auguri ai veneti, alle venete e a tutti coloro che vivono in Veneto, e anche di ringraziare, me lo lasci dire, no? Ringraziare per il calore dimostrato. Cioè noi amministratori possiamo anche essere bravi, no? Qualcuno fa anche danni, possiamo essere anche bravi, ma se non hai il calore del tuo popolo, che è la vera benzina, no? Per lavorare. Pensi al referendum 22 ottobre 2017, vedere 2.400.000 veneti che vanno a votare ti fa capire che c'è un popolo che quando lo chiami all'appello risponde sì. E quindi sarà l'occasione per fare un bel bilancio e dall'altro fare gli auguri che faccio anche a voi. Buon 2018, che si realizzino veramente tutti i progetti per tutti noi, che ci sia la salute e che sia l'anno dell'autonomia, lo possiamo dire, no? Ci stiamo dando da fare, i veneti ci hanno dato una grande carica, a Roma hanno capito che non scherziamo, quindi buona autonomia a tutti e buon 2018. Domenica sera dunque il messaggio di Luca Zaia. Intanto brutte notizie da Roma per quanto riguarda le scuole paritarie del Veneto, taglio di risorse
previsto nella manovra economica e dunque le paritarie sono sul piede di guerra. La politica, il governo in particolare e i capigruppo, va bene, sicuramente hanno voltato la testa da un'altra parte, nel senso che le risorse erano state trovate e con un colpo di mano di lunedì scorso, va bene, le risorse sono state stanziate su altro. Manovra economica, 50 milioni di euro in meno nel 2018 per le scuole materne paritarie italiane, 7 in meno per il Veneto. Durissima la reazione della FISM, la Federazione delle Scuole Materne Cattoliche, che nella realtà di casa nostra costituiscono la stragrande maggioranza delle strutture esistenti. Io mi chiedo quali possono essere le priorità più importanti, va bene, rispetto ai bambini. È una scelta scellerata da un punto di vista economico, oltre che da un punto di vista anche valoriale. I soldi erano stati trovati grazie all'impegno di alcuni parlamentari, tra cui la trevigiana Simonetta Rubinato, deputata del PD, e di associazioni come la FISM stessa. Lunedì scorso l'inspiegabile decisione che rischia di creare gravi difficoltà e un inevitabile aumento delle rette se non ci saranno provvedimenti di altro genere. La Regione si sta già mobilitando. Sembra che si riescano a trovare ulteriori 3 milioni per le scuole dell'infanzia paritarie in Regione Veneto alla volta di marzo. Quindi questo sarebbe un segnale fondamentale, perché insomma a bilancio sul triennale ci sono 31 milioni di euro a livello regionale sul bilancio triennale. Se si riuscisse ad arrivare quantomeno a 36, come chiedeva la FISM, sarebbe un buon segnale. E a luglio altre risorse, altri 2 milioni potrebbero venire destinati sempre dalla Regione alle paritarie, ma resta il problema di una politica nazionale che puntualmente si dimentica di queste fondamentali realtà. Ci siamo occupati a lungo, ci stiamo tuttora occupando della lotta di Villaggio Laguna per ottenere maggiori collegamenti con l'ospedale dopo la risposta nei giorni scorsi del sindaco Brugnaro alla protesta. Salgono i toni di questa battaglia. Sentiamo. Il cartello è un atto d'accusa all'amministrazione comunale veneziana. Adriano Rosa, storico leader dei comitati di protesta di Villaggio Laguna, si dice intenzionato a portarlo notte e giorno in tutti i suoi spostamenti, fino a quando il sindaco Luigi Brugnaro acconsentirà alle richieste degli anziani residenti di un collegamento bus diretto con l'ospedale e la stazione ferroviaria. Caro sindaco, questo cartello io lo porto finché tu non ti decidi a ascoltarci. Ti invito a venire al Villaggio Laguna, venire ad ascoltare e a vedere le persone anziane. Ti dovresti vergognare, perché potrebbe essere tua madre, tuo padre. C'è gente che ha 85 anni, 90, che deve scendere il pullman 9 e riprendere a Favo, piova o vento o freddo. Vedo che tu vai via col tuo taxi, bello comodo, tranquillo, sereno. Una protesta di persone in buona fede strumentalizzata dai partiti, così il sindaco aveva definito la mobilitazione degli anziani del quartiere. Chiediamo solo di veder garantiti alcuni diritti fondamentali, ribadisce il portavoce della protesta. Perché noi non abbiamo diritto di avere 3 pullman, ti ho chiesto alla mattina, 3 pullman al pomeriggio, ti ho chiesto il 9 se per cortesia me lo prolunghi fino alla stazione che la gente possa prendere il treno. Mi sembra che tu non sai ascoltare le persone anziane. L'invito è a tutte le forze politiche perché si rendano conto delle esigenze di una parte di popolazione che a torto o ragione si sente dimenticata. Vi avverto di non venire a marzo a prendere i voti, sia Forza Italia, sia Lega Nord, sia tutti, perché giuro che vi prendo a pedate. Torniamo alla cronaca adesso. È stato infatti rintracciato e catturato a Mestre un criminale da parte dei carabinieri di Cuneo e di Saluzzo, un criminale albanese che faceva parte di una banda di criminali albanesi specializzati in furto. Avevano messo a frutto ben 49 razzie nella provincia di Cuneo. Uno di loro appunto è stato rintracciato a Mestre ed è stato incastrato dal suo profilo Facebook, dove aveva detto rubo ai ricchi per dare ai poveri. E infatti l'operazione è stata chiamata Robin 2. La prima fase dell'operazione Robin infatti era stata battezzata, ha portato a eseguire le altre 7 misure cautelari. Mancava all'appello il criminale, che è stato rintracciato a Mestre da parte dei carabinieri di Cuneo. E c'è
cordoglio a Salzano per il dramma che ha colpito la famiglia di Marco Berton, 54enne, originario di Mirano e che ha sempre frequentato la zona del Milanese e di Salzano, residente a Casier, che è morto tragicamente mercoledì mentre guardava con gli amici la partita di Coppa Italia tra Milan e Inter. Se n'è andato dunque in un momento di gioia, una serata di gioia che si è trasformata in un dramma durante il derby. L'uomo durante l'intervallo della partita, che stava guardando appunto con alcuni conoscenti, si è sentito poco bene, si è portato in bagno e lì si è consumata la tragedia. Gli amici non lo hanno visto tornare, hanno lanciato l'allarme, ma purtroppo per il 54enne non c'è stato nulla da fare. Adesso una brevissima pausa pubblicitaria. Rieccoci in studio, telegiornale di Venezia. Un enorme faro con un fascio che si proietta fino a 12 km d'altezza illuminerà Porto Marghera dall'8 gennaio prossimo per ricordare i 100 anni di storia della grande area industriale a ridosso di Venezia. Per 3 mesi inoltre saranno illuminati con luci colorate la torre dell'acquedotto, il ponte Bossio e le cisterne. Nei pressi del ponte strallato sarà invece acceso un potente faro Ramses II con la collaborazione di ENAC, ENAV, Aeroporto di Venezia e Aeronautica Militare. Adesso invece parliamo di inquinamento perché nonostante l'allerta con la pioggia di questi giorni sia rientrata, restano gli sforamenti di PM10 e il Codacons promette andremo in procura. Il Codacons del Veneto è pronto a portare in procura un dossier sui superamenti dei livelli di PM10 nei comuni di Venezia e Padova. Queste segnalazioni sarebbero un obbligo di legge, ricorda il presidente Franco Conte. Finora non le abbiamo fatte per sfuggire al cliché che ci vede sempre pronti a rivolgerci ai tribunali. Ma i netti e oggettivi peggioramenti del 2017 a questo punto ci impongono di intervenire a tutela dei cittadini. Su questo credo che ci sia una sfida sia per il governatore sia per l'associazione di tutela dei consumatori, perché il 2018 rappresenti un anno di svolta, con maggiori controlli, con maggiori tutele e maggiori sanzioni, perché veramente la salute resta un bene primario, ma va coltivato con comportamenti coerenti. Su questo saremo intransigenti e non faremo sconti a nessuno, né a Roma né a Palazzo Balbi. Non solo il 2017 ha segnato un'inversione di tendenza nel trend degli anni scorsi, che vedeva in calo il livello di polveri sottili, ricordano dal Codacons, ma nuovi studi scientifici hanno dimostrato che la pericolosità di queste particelle è molto maggiore di quanto si riteneva fino a un po' di tempo fa. Quindi bisogna stare molto attenti e forse essere meno comprensivi e più rigorosi. Non si ferma in questi giorni l'intensa attività del reparto di patologia neonatale dell'ospedale dell'Angelo a Mestre, un punto di riferimento fondamentale per tutta la provincia. In questi giorni di festa abbiamo avuto tantissimi genitori già dimessi che ci hanno chiamato, che ci hanno fatto gli auguri, e questo è un po' un termometro del fatto che resta un rapporto che va oltre, diciamo così, l'assistenza diretta. Gli angeli custodi dei bambini hanno il volto della dottoressa Paola Cavicchioli, ma non solo. Volti di dottori e dottoresse, infermieri ed infermiere. Quelli che nel reparto di patologia neonatale dell'ospedale dell'Angelo aiutano mamma e papà in un momento delicatissimo, quando cioè i piccoli nascono con difficoltà o prima del loro orologio biologico. Dall'inizio dell'anno, degli oltre 1700 bambini nati nel nosocomio, oltre 150 hanno presentato patologie a rischio, in maggior parte i prematuri. Il reparto di Mestre si conferma punto di riferimento a livello provinciale. Nasce per i bambini che nascono prima del tempo e questo può essere un bambino che nasce un paio di settimane prima e che quindi non ha nessun problema particolare, ma soprattutto bambini che nascono 2 o 3 mesi prima del termine e che quindi non hanno ancora raggiunto le competenze per poter vivere fuori dall'utero della mamma, respirare, mangiare, scaldarsi, e quindi hanno bisogno proprio di essere accompagnati in questo periodo di transizione in cui noi ci sostituiamo, anche se non siamo così bravi, all'utero della mamma per fargli raggiungere le loro competenze. Il concetto è quello di Family Center Care, perché i genitori vengono coinvolti e mai messi da parte. È nato a 36 settimane, quindi prematuro, ma in realtà quasi arrivato a termine.
sia io che il padre possiamo venire qua quando vogliamo. Li coinvolgiamo da subito vicino al bambino con il latte della mamma, la mamma impara a cambiarli anche nella termoculla, impara a dare il latte magari con una siringhetta o attraverso un sondino. Luci soffuse, culle speciali, attenzione massima e coinvolgimento di mamma e papà, una realtà attiva H24. È una ricchezza che questo territorio deve avere per permettere che le mamme stiano vicino alla loro famiglia, vicino ai loro bambini e soprattutto che sia garantita la migliore assistenza per qualunque mamma che partorisce. Come sempre continuate a mandarci le segnalazioni delle vostre natività, il tuo presepe, Natale 2017, a redazione@antena3.it per mandare una mail e scrivere brevemente le caratteristiche del vostro presepe e ovviamente i riferimenti di cellulare e la via 0422 023 0898 per lasciare le stesse informazioni però sulla segreteria telefonica, 351 175 5340 invece per fare voi stessi dei video, delle foto, meglio ancora dei video e noi manderemo in onda le vostre creazioni. E allora prosegue, sappiamo che non ci sono solo i presepi delle vostre abitazioni di voi che ci chiamate, ma ci sono anche i presepi istituzionali. Allora continua, come abbiamo visto ieri, il viaggio tra i presepi allestiti nel palazzo del municipio di Mestre. È tutto, vi lascio le previsioni del tempo, grazie per averci seguito, arrivederci. Ben ritrovati al meteo di Antenna 3. Bel tempo sulle nostre regioni, sarà una giornata all'insegna di un ampio soleggiamento pressoché ovunque. Vediamo il dettaglio del 30 dicembre. Sul Veneto alta pressione a garanzia di un tempo asciutto e anche ampiamente soleggiato ovunque. Il cielo infatti si presenterà poco o parzialmente nuvoloso su tutti i settori della nostra regione. Le temperature massime saranno comprese tra 3 e 6 gradi, valori minimi tra -5 e 0 gradi circa. Che tempo farà sul Friuli Venezia Giulia? Sarà una bella giornata di sole anche sulla nostra regione, bel tempo dunque con il cielo che si presenterà poco o parzialmente nuvoloso, possibili soltanto locali e innocui addensamenti. Diamo ora uno sguardo alle temperature, le massime saranno comprese tra 4 e 7 gradi, valori minimi tra -3 e 0 gradi. Concludiamo infine con uno sguardo alla situazione del Trentino Alto Adige. Ampio soleggiamento al mattino con cielo poco nuvoloso. Col passare delle ore saranno possibili locali nevicate sui confini alpini a 1300 metri circa. Temperature massime tra 3 e 6 gradi, minime sotto zero. Il mare sarà calmo sulle coste, quasi calmo al largo. I venti moderati da ovest localmente deboli sulla laguna di Venezia. Dal meteo di Antenna 3 è tutto, arrivederci.